Qui c'è qualcuno molto ferrato in storia, Penny. E c'è l'effetto del suo totem. Un arido che uccide, vado ad occuparti dei pesci. Certo, chi nai mi ama, chi nai non mi ama, chi nai mi ama, chi nai non mi ama, chi nai mi ama. Capito? Un uccidere è quello, sono la farà di te. No, adesso cerchi di fare il sacco, io cerco di seguire il mio totem. Perché tu non fai lo stesso? E ti sospiro che l'amore sente il quale cosa può diventare uo? Che significa tutto la show? Lascia che mi fai se! Al sole del mattino, che presto sorggerà, al suono del bacino, che la mamma ti darà. Un clap di qua, due clap di là, fai un bella clap a tutto quello che ti va. Basti le mani, a chi sorriderà, a voi amico che ti saluterà.